La seconda corsa è un confronto sul miglio per cavalli di 3 anni, sono in 10 al via, 1 Plan B, 2 Elsa, 3 Edith Del Ronco, 4 Lenoir Treb, 5 Emily SSG, 6 Excellent Point, seconda linea, 7 Eclipse Adri, 8 Expu dei Greppi, 9 Elomar, 10 Eva dei Greppi. Scuderia fra Plan B, Emily SSG, Expu dei Greppi ed Eva dei Greppi. Favori per Plan B numero 1, Filippo Monti in sediolo, macchina che accelera. L'errore di Excellent Point mentre si avvantaggia subito in Plan B attaccato all'esterno da Lenoir Treb. Mentre lungo la corda è ben partito dalla seconda linea Elomar, a largo ora Emily SSG. Numero 6, Excellent Point, squalificato. La squalifica per Excellent Point, intanto Emily SSG va sulla compagna Numero di 7, scuderia. Eclipse Adri, squalificato. E i primi 400 in 29,3. Vanno via di lena i due compagni di scuderia con in schiena sempre Elomar, più indietro c'è Elenoir Treb. Intanto 45 secchi per i 600 iniziali con Plan B che guida, Emily SSG all'esterno, alla corda rimane Elomar, poi percorsi esterni cerca di farsi luce anche Edith Del Ronco, che sopravanza alla corda Elenoir Treb. Intanto il giro in 1 minuto e 2 decimi sul piede dell'1.15.2, continua il suo percorso esterno Emily SSG, in Plan B che replica chilometro in 1.16.2. Alla corda c'è sempre Elomar in seconda posizione, gli altri faticano a progredire, poi c'è il tentativo di Edith Del Ronco in terza ruota a 400 dalla conclusione. Edith Del Ronco va su un Plan B, lo impegna a fondo sulla curva conclusiva. I due seguiti da Elomar che si appresta a spostare, tenta di venire via anche Eva dei Greppi, poi lungo la corda c'è Lenoir Treb, al largo Expu dei Greppi, retta d'arrivo con Plan B che si difende sotto l'attacco di Edith Del Ronco. Poi all'interno anche Elomar, finale con Edith Del Ronco che passa nelle battute conclusive e vince su Plan B. Terzo posto per Elomar, vittoria a sorpresa per Edith Del Ronco, che era uno degli outsider del campo, 54 al totalizzatore, 41 a quota fissa. La vittoria per Edith Del Ronco e Matteo Angeloni. Suona però la sirena, quindi arrivo sul giudice.